Sconfitta pesante per la Sant'Egidiese sul campo del Miglianico. I giallorossi incappano nel secondo KO consecutivo al termine di una gara dei due volti. Bene nel primo tempo, male nel secondo. A fare festa, quinti, è il Miglianico che dopo 11 turni centra la prima vittoria in campionato per la Sant'Egidiese e per i suoi tifosi delusi un'altra domenica da archiviare in fretta e pensare che tutto era iniziato per il meglio in casa giallorossa. La Santi infatti trova il vantaggio dopo quattro minuti. Su corner battuto da Montanari spunta sul palo opposto la vista che di testa non lascia scampo a De Melis. Terzo gol in campionato per l'ex Ascolano. La gara sembra mettersi bene per i vibratiani al dodicesimo Allegretti alla palla dello 0-2 ma il numero dieci viene murato dal portiere De Melis. Il Miglianico si vede per la prima volta dalle parti di Ciccanti con Di Francia che al sedicesimo sul cross di Lieti chiama il portiere all'intervento. Due minuti più tardi Montanari assiste di nuovo la vista ma stavolta il numero 8 giallorosso conclude malamente. La beffa per la Santa è dietro l'angolo e si materializza a pochi secondi dal termine del minuto di recupero. Punizioni di Serafini dalla destra. Sul secondo palo c'è il capitano Conversano che tutto solo mette di testa le spalle di Ciccanti. A rientro dagli spogliatoi la Sant dimostra di aver accusato il colpo e si disunisce. Dopo due minuti ci prova Valbonesi, Ciccanti c'è. Il numero vibratiano per poco non la combina grossa su un rimbalzo strano della palla. Per vedere di nuovo la Santegidiese dalle parti di De Melis si deve attendere il ventiseiesimo ma stavolta il colpo di testa di la vista ha esiti ben diversi rispetto al primo tempo. Passano dieci minuti e il Miglianico mette la freccia con Quintigliani che indovina l'angolo giusto con un destro preciso e il colpo di grazia per la Sant la cui reazione è inconsistente. Nel recupero i padroni di casa sfiorano il 3-1 con De Leonardis che conclude male un contropiede. Per la Sant non resta che archiviare un KO sul quale riflettere.